ragazzi vi devo dire una cosa è iniziato il matrimonio all'inizio ero un poco diciamo stavo quasi per svenire però è tutto a posto tutto a posto vi auguro un bellissimo giorno divertitevi un bacio e fate buoni sempre con stile ciao ragazzi ci stiamo divertendo qui è praticamente bellissimo i fotografi sono numero uno lo sposo un po di meno ma va a fangulo ragazzi eh ve l'ho detto già prima auguri di un felice giornata che oggi trascorrete per tutta la vita sempre insieme auguri agli sposi e che combinato e che combinato mamma mia ma è meno problema ma sono problemi le tue perché tiene a mamma a gnole e a stefani dopo gli va pericela poi fammi una colpa del telefono ciafra e che combinato maravano ozzia no no voglio augurare tantissimi auguri alla sposa allo sposo tantissima felicità e figli maschi ragazzi devo fare un messaggio che secondo me si smota tutto il matrimonio quindi ragazzi non mi impressionante è stato accorto a pepì auguri ragazzi buongiorno siamo sempre bene allora allora siamo tutti qui siamo qui riuniti tanti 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 auguri siamo solo l'anno di pasto e siamo già belli giuseppe stasera si è che ci hai fatto andare grande fratello hai preparato la piscina erano pronti le grandi ma non stai vogliamo vincere abbiamo vinto allora auguri a giuseppe e stefania il video di prima è solo per giuseppe auguri agli sposi giuseppe trattami bene la mia sorellina giuseppe già sai no stasi sono grandi scemi capite è spisata ma è spisa spisata fuori avete fatto bene bellissimo un bacio e buona fortuna per tutta la vita devo guardare la luce non si è accesa no no vabbè il fotografo mi dice che mi devo riconfessare un'altra volta comunque bocca al lupo di nuovo poi calmene inizio siamo di nuovo qua non rendi scemi capite niente siamo di meno quindi magari riusciamo a fare gli auguri più tranquillamente auguri stefania auguri giuseppe e marracomano vino a tavola non ha da mancare tantissimi auguri auguri sposi ragazzi tanti auguri fichi mascole e caso un signore va compagna tanti auguri sposini auguri allunguagnie cioci scusa sei bellissima ti ammiro ti ho sempre ammirato ti voglio tanto bene Ciao Auguri Giuseppe Auguri Giuseppe Stefania Non fare brutta figura stasera Non ti bere tanto vino Auguri per cento anni Bacioni Lolo Grandi scepi capite Lolo Auguri Stefi Tantissimi auguri Auguri Peppe Tantissimi auguri Mi raccomando Fate bravi Mi raccomando fate cose buone Lolo Non fate nessuno aihe Adesso le tende Ma in che senso Chiediamo aiuto oppartendo 3 2 1 E che combinate? Auguri Pepe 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 pepepe Salve buongiorno Anzi questo salve Allora come va tutto bene? Siamo quelli di prima La seconda volta Nalmore niente a casa Lolo mi raccomando gioia mi raccomando che abbiamo già detto prima un avviso che abbiamo già detto prima ovina a tavola non ha da mancare e che combinato e riuscire di 50 mila euro c'è che stile che stile stefania auguri prima di tutto sembra sembrava sembra una sirena tu come ulisse insomma è passato tanto tempo si è sposato grazie di tutto caldo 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 no no ma voglio uscire chiediamo aiuto a partire scambiamoci auguri un auguri a tutti quanti voi un auguri agli sposi e che vada sempre bene e che combinato da parte di zia frio ok ma possiamo parlare no no allora giorni felici grazie mille di aver lasciato le nostre case auguri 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 tanti auguri io decido no no ok perché posso toccare qualcuno tantissimi auguri per questo nuovo giorno un bacio e tanta felicità cari cuccioli di nonna la nonna vi abbraccio ti devi girare al contrario cari sposi i cuccioloni della nonna vi auguro sempre insieme e vi abbraccio tanto baci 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 giuseppe tu sei la vita della nonna tesoro ti raccomando trattamela bene la mia piccola ciao amore lui è il mio testimone è il mio testimone non è il mio testimone non è il mio testimone quando si fa o a ogni tanto a raccoco fiore eh già sei professionista per questa sera ritrovarsi passa in passione ritrovarsi a prima e seconda bacio baci ci vediamo più tardi poi andiamo un po' a sorseggio sposi mi raccomando sempre insieme anche quando vi seccate di essere sempre uniti mi raccomando questo è l'augurio che vi faccio ciao siamo solo il primo ragazzi prima eravamo all'antipasto un avviso al solito un vino a tavola sono grandi scemi capite? grazie 250.000 euro ma va a f*** non l'avete visto? sono nella bandiera tu sei una cosa grande per me no no una cosa che tu stessa non sai va a f*** va a f*** va a f*** buongiorno tutto bene? abbiamo accompagnato la più bella sposta ce la diamo noi sono contento che hai spossato mio nipote ah no ah no vado alla vicina delle camere eh che ci fanno sono troppo contento che hai spossato mio nipote va bene no no allora volevo dire a mia cognata che finalmente si è preso mio fratello e che non me la deve rimandare più a casa perchè io la camera non gliela cedo buongiorno ti scusi so che mi voglio bene aspetta a posto a posto che siamo fati scusa vai vai ci è venuto in mente una cosa ci sono scusate le buste da casa ma va a fare un c**o va ci stanno problemi mangiate già a mangiare appena non abbiamo avuto ancora niente 3,2,1 3,2,1 e niente, adesso andiamo in una linea, grazie Giuseppe, poi ci fai un pacco qua rimarrà! ma saluto hai fatto le 250 mila euro 250 mila euro è facile trovare vicino in macchina tanti auguri a Steffi e a Giuseppe con tutto il cuore un bacione grande auguri ci stiamo divertendo tantissimo e presto presto una cuginetta una cosa veloce proprio vieni fai qualcosa già stasera ragazzi sono passati un po' di anni ma noi siamo sempre qui un poco acciaccati un po' così un poco lì vi auguriamo una buona giornatina ciao stanno arrivando Cippe e Cioppa ma te come stai? facciamo le persone facciamo le persone questi sono buoni qua funzionano qua funzionano siete una cosa più bella che mai avuto complimenti ma è una passarica che sto dicendo qua funzionano questi papà non ci trovava qua funzionano questi con una donna stava l'ho trovato io qua funzionano questi sotto un albero ma va a fare un culo dai un riservato stai facendo quattro ore stai facendo una cosa riservata un quattro ore si vuole qua funzionano qui questo funzionano questo è il sangue si mette a resto cose che siete e che combinate vi faccio tanti auguri auguri di una buona felicità e tanta tanta felicità veramente con tutto il cuore vai avanti no no giustamente ci vuole anche un po' ogni stando tu sei un professor ogni stando ci vuole un po' si lasciamo le libri e capite tu sei sempre un po' e che vuoi fungo eeeh che ci dice a chi ci dice a lui attenta attenta hai il sangue ci dice a lui ma che è che no ahahahah parla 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 diggialo ma va a fare un culo attenzione digni la verità eh sei felice oggi no no quando non mai eh io sono felice tu sei felice e pure io sono contento siamo al posto tutto bene vogliamo solo la felicità dei ragazzi eh tanti auguri ciao Giuseppe un bacione oh ma io ci aiutai detto mi ha portato anche la scusa ciao comunque ragazzi tantissimi auguri siete una coppia meravigliosa pensi che non posso stare perché tu mi appartieni lo dico io grazie auguri ci siamo adesso sempre bravissima auguri da mio bebe mua un baci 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 tanti figli femminucce come le due bimbe nostre mua mua allora siamo qui per dirvi che ringraziamo tutti tutti quanti ai fotografi che sono i numeri uno numero uno è la sua troupe tutti gli invitati il ristorante con Pasquale e tutti quelli che hanno partecipato a realizzare questo nostro sogno e poi vogliamo ringraziare soprattutto i nostri genitori che ci hanno supportato e sopportato in questi momenti un po' così un abbraccio a tutti e grazie ciao grazie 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 grazie